Procede col freno a mano tirato l'esame della finanziaria, protagonista l'ostruzionismo delle opposizioni che anche ieri hanno avuto la meglio. Il governo è anche stato tradito dai franchi tiratori tra le fila della maggioranza che hanno prestato il fianco a PD e Movimento 5 Stelle. Per 2 volte, utilizzando il voto segreto, le opposizioni sono riuscite a far andare sotto il governo. Si torna in aula anche oggi per la trattazione della legge di stabilità della regione siciliana. Un'altra settimana è praticamente trascorsa senza significativi passi avanti nell'analisi della norma di spese e di bilancio di previsione 2021. E adesso a rischio ci sono anche le parti variabili degli stipendi dei regionali. Il colpo più pesante è sulla norma che disciplina la convenzione che l'assessore all'economia Gaetano Armao doveva firmare con la BEI per affidare alla banca la gestione dei fondi da destinare alle piccole e medie imprese. Con la maggioranza allo sbando, le opposizioni hanno fatto il bello e il cattivo tempo, a riprova che il tentativo di ieri fatto nel centrodestra di trovare un accordo sulla manovra è fallito. Per l'assessore all'economia e vicepresidente della regione Gaetano Armao, le opposizioni si prendano la responsabilità di portare un danno vero e concreto al tessuto produttivo siciliano. Conti alla mano, all'Ars in tutta la seduta sono passati solo 5 articoli, 2 approvati appunto con il voto segreto contro il parere della Giunta. Oggi si torna in aula, ma il presidente dell'Ars Gianfranco Miccichè ribadisce: questa è una finanziaria molto particolare, il danno economico causato dalla zona rossa istituita nella scorsa primavera è incalcolabile, dando ragione a quelle persone che pensano che la Sicilia non ce la possa fare, ed è un dato oggettivo. Da parte mia, come presidente dell'Assemblea, è stata fatta una scelta, dice, quella di accettare emendamenti aggiuntivi di spesa purché coerenti. E poi aggiunge: la finanziaria si deve chiudere entro la prossima settimana. Se le cose andranno ancora per le lunghe, approviamo l'articolo 2 e pubblichiamo la legge, col resto degli articoli già approvati in precedenza. Mettiamo così la Sicilia in sicurezza e subito dopo proseguiremo con l'esame degli altri articoli.